Il Dina, che pure era in grado di dare notizia, perché informato dalla Francia e dal Castelli, preferì il giorno 18 non pubblicare la clausola segreta. La pubblicò invece la Gazzetta del Popolo, il cui direttore, Bottero, l'aveva appresa al caffè Calosso da agenti di cambio e gli veniva confermata in un colloquio avuto con Lanza, Cadorna, Ferrari, Sara, Chiaves e in casa del Castelli venuto in Italia. Veniva così dato corpo a quelle dicerie gravissime a cui il Bottero aveva accennato fin dal 19 agosto, senza tuttavia riuscire a concretarlo. Nello stesso giorno, il 18 settembre, i giornali ministeriali, Stampa e Discussione, nell'edizione della Sera uscivano con articoli domesticati dal Peruzzi, da Silvia Spaventa, dal Minghetti, circa l'infondatezza della clausola segreta avventatamente raccolta dalla Gazzetta del Popolo. Non era questa la mise in scène, l'espressione del Minghetti, con cui presentare l'orospo da far trangugiare il popolo torinese. Infatti nell'articolo del 18 la Gazzetta diceva che la clausola segreta della convenzione era il trasferimento allo stabilimento della capitale a Firenze. Ci guarderemo oggi dallo scrivere sotto prima impressione e faremo punto. Solamente fin d'ora avvertiremo cui spetta che riflessioni molto gravi sfuggivano di bocca non ai soli torinesi, non ai soli piemontesi, ma a patrioti di tutta Italia. Quando si va per la china si va presto. Per colmo di scorrettezza, veniamo a sapere che il sindaco Rorà ha preso solo dal giornale la notizia, mentre era calmo e ignaro in campagna a Campiglione. La sua assenza tornava comoda al ministero. Precipitatosi in città, Rorà radunò al pomeriggio i consiglieri membri del Parlamento, Sclopis, De Sonaz, Sele ed altri. E come risulta ad una relazione ufficiale annessa al verbale di seduta di giunta del 19, decidevano convenire assolutamente che il municipio concentri in sé la direzione di quanto sia da farsi, onde prevenire il pericolo che altri, in merce di questo fatto, possa per avventura compromettere l'avvenire con atti meno cauti e avvisati. Il caffè diventerà quella officina di opinioni di un tempo e possiamo dire crepitanti, focolai delle discussioni e delle passioni intorno a un evento che tanta importanza rivestiva per Torino. Intanto il Peruzzi si affrettava ad inviare ai prefetti del Regno una circolare in cui li invitava ad inscenare manifestazioni di giubilo per la convenzione e il trasporto della capitale, giubilo che le vecchie e le nuove invidie regionalistiche erano felici di manifestare con grande offesa, ben si comprende, di Torino. L'unica città che si comportò in modo degno e comprensivo fu Brescia, come ci rimane attestato dalla lettera del prefetto Luigi Zini, indirizzata a Luigi Cora. Caro signor Luigi, in parola d'onore mi sento soffocare dal dispetto, non tanto dalla vertigine che da un capo all'altro d'Italia sembra aver pigliato a cotti i miei politicanti, ma più di tutto mi macero dal vedere così mal difesa la causa di Torino e del Piemonte, o piuttosto la causa della verità, la questione da svolgersi è che la convenzione non è che l'accessorio, il veicolo, l'asta di pillole, il miele sul vaso per far ingoiare il principale ostico del trasloco della capitale, che è l'obiettivo di una lunga e indifesa ma coperta campagna concepita contro il piemontesismo, compita, ruminata, intrapresa in società dallo Spaventa, dal Peruzzi, complice in scelta l'insipido Minghetti.
E già le informazioni danno i dati in cifra al Ministero il 20. Dicerie, caffè, luoghi pubblici, giusta referto ufficiale PS. Versano più che altro sul danno di Torino sul dispetto che suppongono i piemontesi.